Allora, certamente una realtà come quella di San Martino è una realtà importante, una realtà molto bella, molto funzionale e devo fare i complimenti al Presidente, a tutta la società, agli allenatori, alle ragazze, perché è stata una giornata molto bella e molto affascinante, ma anche secondo me molto formativa per tutti a partire da me. Abbiamo trascorso le prime 2 ore in palestra con un allenamento fatto secondo me con grandissima attenzione da parte di tutti, con tanti allenatori presenti. Poi una riunione tecnica dove c'è stato uno scambio, un confronto con gli allenatori di San Martino e devo dire che sono molto contento per ciò che abbiamo fatto, per finire una chiacchierata sui valori educativi dello sport in pratica. E ho visto grande attenzione, ho visto veramente grande partecipazione. Oltretutto mi ha fatto molto piacere vedere le giocatrici che ho allenato in nazionale. Non posso semplicemente dire complimenti a San Martino, a continuare a lavorare secondo questo modello che vede lo sport non solo fine a se stesso, ma assolutamente con grandi valori e grandi principi. Quindi veramente è una giornata molto molto bella, complimenti.